5, 4, 3, 2, 1, andiamo, 10, destra 2, no, in sinistra 3 meno, 2 tempi, vai, 30, destra 2, scivola 30, accenno sinistro per, sinistra 2, scivola 20, tornante destro, poca leva, 30, destra 4, 2 tempi, chiude, per, anticipa inversione sinistra, 50, inversione destra, no, 20, destra e sinistra 1 stretta, 30, inversione sinistra 30, inversione destra 50, destra 3 meno sul ponte, in sinistra 2 stretta, 20, inversione destra, per, sinistra 2 più, vai, 30, sinistra 4 vai, per, sinistra 4 meno, scivola 120, destra 5 vai, 200, dai, scicca l'ingresso sinistro, 30, più 5 dall'asciutto, ritardo a destra 3 tieni, in sinistra 3 tieni, in sinistra 3 tieni, in destra 4 vai, 30, sinistra 4 meno, tieni, in destra 4 vai, 50, sinistra 6, a destra 50, sinistra 6, a destra 50, destra 3 meno, scivola 80, tieni sinistro alla barriera, ingresso destro, e destra 3, per, destra 3 più tieni, in sinistra 5 vai, 40, destra 6, 20, sinistra 4 vai, in attenzione sinistra 4 meno, lunga chiude, scivola, al cartello tieni, 50, destra 4 tieni, in sinistra 4 meno, gira, apre scivola, 40, dai, andiamo, destra 5 vai, per, destra 5, in sinistra 4 meno, due tempi, per, accenno destro, 50, a destra 3 più, 20, sinistra 3 credici, per, sinistra 5, per, ritardo a destra 3, compressione, in sinistra 2 più, non stretta, scivola, destra 5, lunga 40, accenno sinistro, 20, stacca, destra 2, scivola molto, 50, sinistra 5, credici, 150, sinistra 5 vai piena 30, e, occhio, stacca forte, destra 3 più, in sinistra 3 più, gira e scivola, 20, destra 5 vai, 60, sinistra 5, due tempi, vai, in destra 6, 30, dai, destra 6, 30, e destra 5, stacca a destra 3, scivola, bene, occhio qua, sinistra 3, per, sinistra 3 meno, scivola e tieni, in destra 2 al bivio, sinistra 1, e destra 2 alla barriera, sinistra 5, chiude 4, in destra 5 vai, 50, scivola, scicca all'ingresso sinistro, 30, ritarda a destra 2 più, scivola, in sinistra 5 più, due tempi, e subito ritarda a destra 3 meno, in sinistra 4 vai, 40, sinistra 4 meno, 30, sinistra 4, stacca a destra 3 più, per, sinistra 4 meno, tieni, subito, destra 3 meno, acqua, gira e bruta e sporca, e subito, sinistra 4, due tempi, chiude e tieni, inizia il veloce, destra 5 vai, e sinistra 5, in destra 6, 30, sinistra 6 stacca, in destra 4 più, più, acqua, sinistra 4 chiude 2, interno, 50, ritarda a destra 3 meno, chiude in uscita, in sinistra 5 vai, 100, balla andare, vai, sinistra 6, 13, 50, sinistra 4 chiude al rail, per, destra 3 due tempi, scivola, acqua, chiude sporca anche, per, sinistra 4 lunga, gira e chiude al bianco, 50, dai, destra 6, 50, sinistra 4 lunga, brutta, in destra 4 meno, aggancia poco, subito, accenno sinistro, in destra 3, scivola, 40, sinistra 5, credici, in sinistra 5, 40, sinistra 4 lunga, lunga, tieni, in destra 4 sporca, 30, sinistra 3 più, tieni, 30, destra 5 vai, sul ponte, è in fondo, destra 1, 20, sinistra 2 meno, no, per, destra 1, 20, Bella, l'abbiamo finito, 6, 51,